Dark Web Sara Magnoli, Pelle Doca Editore Abbraccio le gambe Rannicchiata in mezzo al parco Non mi interessa neppure mettermi al riparo Appoggiare la schiera al tronco di un albero Magari proprio a quel tronco di quell'albero Non me ne frega niente di niente Non me ne frega più niente Tra poco io muoio L'ho deciso io. Non sono malata. E nessuno mi ha costretto a uccidermi. Lo faccio da me. È l'unica scelta possibile arrivati a questo punto. Ah, lo so bene che lui vorrebbe fermarmi. Non gli va genio che sia io a decidere. Non può sopportare che sia sfuggita al suo controllo. Che io sfugga al suo controllo. Tanto lo so che non si farà del male, come diceva all'inizio per farmi sentire in colpa. E so anche che Camilla sarà al sicuro. Ho lasciato detto tutto a Pio nella lettera che aprirà domani o dopodomani. L'ho spedita oggi. Se non ci sono scioperi della posta, credo che entro 24, massimo 48 ore lo riceverà gli ho dato precise indicazioni su come difendere Camilla spero davvero che lui non la cerchi da Pio l'ho lasciata come eredità una lettera io che scrivo una lettera abbraccio le gambe più strette fino a quasi farmi male le ginocchia mi toccano il mento e abbasso la testa a sfiorarle con la bocca aprendola come se volessi morsicarle Chissà se la morte è più dolorosa di quello che ho sperimentato fino a questo momento. Oh, santo cielo, non mi ricordo se nella lettera ho chiesto scusa a Pio. No, non di essere morta, di non averlo avvisato che morivo, di non avergli detto niente. A Pio ho sempre raccontato tutto, è il mio migliore amico, il mio unico amico. Ma se glielo avessi detto, lui mi avrebbe trovata, me l'avrebbe impedito e io non posso permetterlo. L'unico che sa che sto per morire è lui. Volevo averla questa soddisfazione, di dirgli che ho deciso di liberarmi, di liberarmi di lui. Certo che ha protestato, certo che ha minacciato, ma me ne faccio un baffo di quello che succederà dopo, di quello che la gente penserà di me dopo. Tanto io non ci sarò più. Non potrò più sentire male. Non mi importa neppure di come la prenderanno i miei amici. Che tanto è anche colpa loro se muoio. Non hanno mai capito niente di me. Lui non sa dove sono. Non glielo ho detto. L'unico che sa dove andrei a morire se decidessi di farlo è Pio. Per questo a Pio non glielo ho detto, che ho deciso di morire. Se no, va a finire che arriva qui e fa di tutto per farmi cambiare idea. Pio non sa che adesso io muoio. I denti sono ormai vicinissimi alle ginocchia e mi accorgo che non sono sola. Sento un rumore. Sembra un tosa erba. Sembra un motorino con la marmitta bucata.